I abitanti di Barcellona strizzano l'occhio all'idea di una piena autonomia dalla Spagna. Nel referendum privato organizzato dal movimento indipendentista catalano, oltre il 90% dei votanti si è detto favorevole alla separazione da Madrid. Molto bassa l'affluenza che non ha superato il 22%. Il referendum precede in tre giorni il voto del Parlamento regionale sul primo disegno di legge su una futura possibile proclamazione di indipendenza. Nessuna paura per la corona spagnola, questa consultazione non ha valore legale e si è mostrata abbastanza informale. Vista la giornata di sole, un seggio è stato addirittura spostato davanti alla spiaggia.